Il Sile perde uno dei più antichi mulini del suo corso. La scorsa notte infatti un violento incendio ha completamente distrutto la parte più vecchia, in un certo senso più storica, dei mulini Torrisana-Canizzano, di fianco all'aeroporto militare. Erano circa le 4 quando dalle vicine case qualcuno ha notato del fumo e quindi le fiamme alzarsi al cielo. Sono stati avvisati i vigili del fuoco di Treviso che nonostante le sbarre di un passaggio a livello fossero chiuse, sono giunti tempestivamente sul posto con 2 squadre, ma il fuoco ha trovato facile preda sul materiale prodotto in quel particolare settore. Lì infatti veniva prodotto trucciolo ricavato dai torsoli delle pannocchie. Sono andati distrutti completamente anche i macchinari, è crollato il coperto. Insomma, tutto in fumo, tranne fortunatamente l'antica pala. Sono stato svegliato dai vicinanti qua e vedo che c'è un mulino, non trovo, sono su, non riesco neanche a trovare scarpe e niente per correre, e abbiamo dovuto trovare che fiamme e era più alte del mulino 7-8 metri dietro, insomma. E dopo un attimo mi vedo il quarto, non so tutto quanto e cascava un fuoco che non avrei mai creduto una roba del genere. Era un mulino molto vecchio. Beh, vecchio, un dito vecchio, insomma, muy era funzionante perché funzionava fino a diciamo, storico. Beh, storico sì, storico fine, perché qua viene uno l'altro a fare le fotografie perché è bellissimo, bei posti, insomma. E per noi altri era insomma, il nostro reddito questo, insomma. Verso le 10 di questa mattina i vigili del fuoco riuscivano a spegnere gli ultimi focolai, ma il lavoro vero e proprio finiva verso le 14. Il destino pare si sia accanito definitivamente verso il secolare mulino. La sua costruzione risale infatti oltre 400 anni fa e che già lo scorso settembre aveva visto impegnati i vigili del fuoco, ma per un motivo totalmente opposto a quello odierno. In quel caso infatti i vigili dovettero sgomberare il mulino dalle acque del Sile che lo avevano invaso, provocando danni anche allora. Quelle stesse acque del Sile che insieme al vecchio mulino costituiva uno dei posti più incantevoli di questo corso d'acqua. Mercoledì, tanto per fare un esempio, i fotografi di Annabella lo avevano scelto per un reportage di moda. Incerte al momento le cause, pare un cortocircuito. I danni comunque da una prima stima si aggirerebbero sui 500 milioni.